una vita da amare lo senti il vento che imperversa ascoltalo ti parlerà di una musica mai suonata forse mai scritta ma cantata nei giorni non vissuti e ascoltato nelle notti senza sogni quando la notte non sogno scrivo e se non scrivo leggo altrimenti piango e mi dispero per amore poi ascolto la musica del mare il rumore delle onde e un battito un battito d'ali e il garire di un gabbiano impicchiata e lo immagino sopra di me mi guarda e mi invita a volare ma i gabbiani non volano di notte ed io non so di chi sono con le ali che sfidano il vento e il buio mi sveglio e aspetto l'alba per guardare il volo dei gabbiani che cercano cibo da mangiare all'alba proverò volare anch'io non per cercare cibo da mangiare ma volerò in cerca di amore e di una vita da amare all'alba proverò grazie a tutti grazie a tutti